È una serata fresca e ventilata a fare da cornice allo show di Prato della Valle. Qualche nuvolone e molti lampi che però non hanno impressionato padovani e turisti, accorsi a vedere lo spettacolo piromusicale della seconda piazza più grande d'Europa. Ad aprire la serata ci hanno pensato dal palco montato di fronte a Santa Giustina i DJs di Radio Company, ai quali si sono alternati diversi ospiti: Mr. Rain, Martina Attili, Emma Muscat, Biondo, Federico Furia, Zoe, Elvis, Mayuri, Tommaso Cesana, Greta, i Blonde Brothers e Alberto Rivolta. A partire dalle 23:30 poi l'atteso spettacolo piromusicale dedicato al 50° anniversario dello sbarco sulla Luna. Un passo sognando la Luna è stato ideato come inno alla Luna, al cielo, allo spazio e alle grandi aspirazioni dell'uomo. 20 minuti di show che hanno tenuto tutti con il naso all'insù ad ammirare i giochi pirotecnici. Come ogni anno, grande l'attenzione delle forze dell'ordine per prevenire episodi sgradevoli o di pericolo. Vietato l'ingresso in piazza di droni, bombolette spray, bottiglie di vetro e lanterne cinesi. E per il primo anno sembra che i divieti siano stati rispettati. Niente bottiglie di vetro a terra a fine serata né oggetti volanti. Merito anche dei cordoni più stretti ai varchi formati da agenti e protezione civile. L'unica pecca coinvolge ancora il commercio abusivo, che nonostante la massiccia presenza delle forze dell'ordine non accenna a scomparire. Sfiscia Channel News, Padova.